Vesita! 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 Meritiamo grande Vesita! Meritiamo grande Vesita! Meritiamo grande Vesita! Tenetevi andare, pieno sciotto, tenetevi andare! Meritiamo grande Vesita! Per lesi no ai nobili da! O è o è o è o è o è o è o è o è o è o a Vesita! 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 Noi! Noi! Siamo! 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 Sì! Siamo! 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 Noi siamo i messinesi! Noi siamo i messinesi! Noi siamo i messinesi! Tenete! Tenete! Tenetevi andare! Noi siamo i messinesi! Noi siamo i messinesi!